Penna nera Concentrato Mi sono sbagliato È arrivato lungo Rifato Rewind Questo l'hai fatto meglio te due volte Tutto il resto Tutto il resto è noia Anche lì scendi Devi fare una mezza Appoggi il davanti Poi la nostra devi dargli la scaricata Se no non viene giù Non è facile Così Ricordati che devi allargarla tanto E chiuderla Bravo C'eri però E un pelo in più era fuori Ma io ho voluto dargli Ho detto vado Però non sono riuscito a fare la ruota sopra Oltre il sasso Perché c'è l'erba C'è più buco Ti falsa quella Guarda lui come l'ha imposta E la nostra è uguale Solo che la nostra è più lenta Cioè quindi Quando l'hai buttato il davanti Devi proprio dargli tanto salta fuori Se no non viene su La loro cazzo Quando gli dai va fuori E la difficoltà maggiore è questa Perché sei stretto E' di quanto sale Eh E' di quanto sale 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 Di tagli Ma non l'ha tirata fuori Cazzo Non calcoli che lì devi stare indietro col peso Allora hai E' di quanto sale E' di quanto sale E' di quanto sale Ti frega nelle cose Ti frega nelle cose che sembrano facili Guarda lui Guarda lui Vedi che l'ha raddrizzata Perché se tu cerchi di frega la palla più veloce E ti porta fuori Ti porta fuori ti fa tornare indietro al davanti Non c'è niente da fare Bravo Cazzo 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 Non c'è niente da fare Non c'è niente da fare Bravo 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 E' stretta E' stretta Puntala qua Piede uno è fuori Fermo lì Fuori A uno Va bene A uno va bene Perché puoi rischiare a puntare il sasso di là Però lì diventa più alta Diventa più alta